Fila strocca dei dolci frutti Fila strocca dei dolci frutti, tanto golosi, da gustare tutti Ciao bambini, sono l'arancia, tonda e paffuta come una guancia Io sono l'ananas, sono un po' buffo, di colore giallo e col verde ciuffo Ciao, sono la fragola, i miei gialli puntini sono simpatici a tutti i bambini Ehi, io sono la banana, energica e buona, un toccasana Mi presento, sono l'anguria, succoso frutto d'estate, una goduria Siamo ciliegie, rosse sorelle, sempre insieme come gemelle Siamo i mirtilli, piccoli e blu, l'organismo è protetto se ci mangi di più Nelle insalate, nel tè a colazione, nelle migliori portate ci sono io, il limone Giallo, verde o rossa e croccante, sono la mela, sempre invitante Di solito viola, prugna fresca, cotta o secca, chiunque mi assaggi, i baffi si lecca Tipico di fine estate, sono i lampone, tra i frutti di bosco, splendente campione Con i miei lacini faccio una magia, sono l'uva ed in vino mi trasformo con maestria Fila strocca dei dolci frutti, ce ne sono tanti altri, li scopriremo tutti